Le pagelle di Jodok. Ancora Salernitana, 3-1. Berni, poca voglia di applaudirlo per le parate che fa tra i pali, quando è incapace di uscire, la nemesi. Kriazis, stanco e una volta di più costretto a riconvertirsi in corso d'opera, come se fosse una cosa facile e normale, l'elastico laterale. Fusco, sarà pure sfiga, ma è la 115esima volta che ci giochiamo un cambio a causa di un infortunio nel primo tempo, e quanto pesante poi. Cardinale, nel primo tempo campa sull'insipienza avversaria, nel secondo demolisce insieme a Berni, il crollo. Fatic, il giallo facile pure lui, fa sedere in tribuna Marchese e poco altro, negativo complessivo. Soligo, come previsto, sabato ha speso troppo, ma non è dalle sue parti che la Salernitana affonda, sufficiente. Tricarico, quando ho scritto la formazione per fare queste pagelle l'avevo dimenticato, sintomatico. Coppola, credo di aver capito, se là in mezzo non c'è da fare la guerra, scompare, e allora falla sta maledetta guerra. Calamitaro, qualcuno competente mi dovrebbe spiegare. Oggi era affrancato da compiti difensivi e ha fatto vomitare di nuovo, la palla al piede. Scarpa, ripiomba, salvo un paio di volte, in un avvilente limbo, la spiegazione non è tecnica ma scaramantica, teneva il nastro di Peccarisi. Junco, da unica punta, credo non abbia giocato neanche nel cortile di casa, la cosa lo innervosisce e vorrei vedere il contrario. Russo, ma mica può fare l'under ogni volta. Passen a Glasgow, 2741 km. Di Napoli, finché Dino sta fuori è l'ultima risorsa, oggi con la punizione da, qualche minuto dopo toglie, fa centellinato, questo ci tocca. MVP, secondo Jodok. Ganci, la traversa, MAM. Castori, l'idea di addormentare la partita mica era malvagia. Fusco prima, Cardinale, Berni, Di Napoli e la traversa gli fanno saltare i piani per l'ennesima volta. Né ciotta, né sagacia. That's how much you mean. You're my favorite pastime. And I'm so happy you're mine.